Ciao a tutti, sono Max T. Mario e innanzitutto ringrazio e saluto Slam Contempoitri per questa bellissima piattaforma di condivisione e niente, presenterò una poesia che non ha titolo, ma lo chiamerò con i suoi primi versi, come faccio sempre, che è Se una notte d'inferno. Fa così. Se una notte d'inferno mi fossi svegliato solo, se una notte mi fossi solo svegliato all'inferno, se una sola notte tu fossi stata al mio inferno, se il mio paradiso fosse durato solo un'altra notte d'inverno, se la mia solitudine fosse per sempre al sicuro, nella sua botte di ferro, se il prossimo inverno andasse un casino il pesca o il grigio alba, se le tue labbra fresche mi incasinassero la testa tra anatomia e semantica, se avessi ora un battiforte così cuore, se ti baciassi a morte, se volessi chiamarlo amore, e non interscambio fisiologico di umori organici soffocato da rumori urbani e preliminari etilici ritualizzati. Se ti avessi dipinta saresti stata un roccico, una macchia di campari dentro una di vino rosso, oppure un disegno a matita sulla smemoranda, accanto a una data qualsiasi che non significa niente, la noia di un adolescente con in mano un abiro. Se avessi campionato, il ritmo del tuo respiro sarebbe stato un beat di quelli old school, con un eco blues rauco al punto giusto e una spolverata groovy. Se mi giuri che non menti io ti credo ad occhi chiusi e palmi aperti, se mi giuri che ti calmi sforno sbagli e storpio verbi per strozzare questa lingua che si inceppa, mentre cerco di leccarti via i difetti dai capelli. Se ti perderei vorrò riaverti, se non ci sei voglio che immediatamente stessi, se avendo stati non eravamo vogli che sempre saremmo in estasi, se hai dubbi pensaci e poi dimenticateli. Se vuoi guarire una mela marcia al giorno per diminuire la popolazione di vermi, se torno prendimi ma pugni forte sul naso che me lo merito sicuro. Se mi prendo a pugni da solo, se poi piango contro un muro, se faccio il macio e mi autoirrido, se mi uccido ma per finta come un pessimo attore, se poi muoio per davvero di rimpianto, di dolore o di cirrosi, se esplodo di rabbia, se rimango sepolto quando i miei castelli in aria diventano castelli di sabbia, se sono troppo coinvolto, se urlo, se scappo, se scoppio, se ti ascolto troppo poco, se sono troppo testardo, se mi manco del gioco, se parto per sempre, se mi perdo per strada, se non stuzzico a dovere i tuoi chakra. Se ti voglio, se ti mollo, se la vi, se ti chiamo amore o stronza o amica o con il nome sbagliato, se te la senti, tirami un doppio schiaffo mortale carpiato, oppure ignorami, falla finita o amami, se non te la senti oggi, vediamoci domani. Se sei felice, tu lo sai, batti le mani. Se una notte ti avessi trovata, per puro caso, sul mio letto, a mangiare ravioli cinesi, con addosso il pigiama azzurro di Bambi e una macchia di soia sul naso. Se una notte mi fossi svegliato Bambi e mia madre fosse morta, sono sicuro che mi sarei incazzato. Grazie.